Ragazzi, oggi farò il video SMR Wii. Anzi sarà un versus. Slime con acido borico contro slime con Dixon. Wii, please, Wii. No, state fermo. Iniziamo con qui in basso, Mimmo. Ecco, con quello con l'acido burissimo. Ecco, è blu, vedete? Vedete blu. Stiamo i batterini. Vedete? E anche blu, terra allo stesso tempo. No, potrebbe essere così. Magari. Magari mi metto un pochino più indietro. Ma avete visto come scoppietta? L'ho fatti stamattina per conto mio, non con voi. Ovviamente perché un po' di slime vorrei fare un video collezione magari degli slime che ho fatto io. Magari qualche giorno potrà capitare. Odio tipo quelle persone che dicono la mia collezione di slime, invece poi vanno 4 slime sono. Quel youtuber Tammasso, no? Aveva solo 4 slime e diceva e aveva scritto nel allora dopo vi faccio un SMR più decente. Passiamo allora a fare il versus adesso, che alla fine vi faccio l'SMR. Questa era con l'acido borico. Mi piace tantissimo questa posizione. Dixon. Questo con il Dixon è bellissimo. Perché guardate. Infatti adesso mi siedo perché sto morendo. Magari questo con i Dixon mi piace tantissimo perché guardate. Guardate. Non perde né acqua questo non si era appiccicato e veniva un placing aria. Il problema che ho fatto con i Dixon è questo, lo adoro praticamente. Tantissimo rumore. Certi slime con i Dixon, i miei ovviamente, e poi quelli degli altri youtuber, si sono ingrugiti, quelli senza schiuma da barba. Invece i miei, questi con lo schiuma da barba di Dixon, con il Dixon non si sono induriti. Perché la schiuma da barba
tende a tenerlo morbidissimo. Scusate se sentite TV, ma non è colpa mia. La SMR si fa benissimo praticamente. Mamma mia, è bellissimo. Maar van ik aan de Lowrat. Allora, passiamo alla ISMR. Più in basso Mimmo. Oh, ecco, ho messo la telecamera. Guardate, è bellissimo anche questo collagino. Cioè, sto giocando con il Dixon. Ecco, ho spostato. Passiamo prima quello con il Dixon. Sono bellissimi praticamente questi conigli. Io capisco che quali sono fatti con il Dixon, perché quelli con l'acido bocca sono appiccicosissimi. Io l'ho fatti nello stesso colore, perché avevo soltanto questi i colori. Facciamo stesso sotto, facciamo una cacchina. No, non so fare la cacchina, aiutatemi voi. Allora. Allora, passiamo a quello con l'acido borico. È uguale praticamente, solo che questo è più morbido perché ho messo più schiuma da barba. Ah, schiuditi. Allora, già che l'ho aperto sto notando una reazione, magari un pochino più durezza. Ho notato questa sensazione di duro. Ho buttato nel mito, vi dico il perché. I macarons nel mito slime, però mi sono tenuto la confezione perché sono utilissime, perché con l'acido borico lo slime che avevano perso le profumazioni, si erano induriti e non si allungavano, non si allungavano più, mai più. Cercavo di aggiustarli mettendo crema e senza allamea delle stesse profumazioni, ma non succedeva niente. Ho provato ad aggiustarlo tantissimo, però allora ragazzi, smetto
di fare la SMR, che sono bellissimi praticamente questi due slime. Allora ragazzi, alziamo un pochino la telecamera. Allora ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto, bella raga, ciao.